Adesso la politica interna, il governo incassa la terza fiducia sull'Italicum con la minoranza dem e le opposizioni sulle barricate. Voto finale previsto per lunedì sera. I servizi di Natalia Augias e Angelo Polimeno. Presenti 358, Il governo votanti incassa ancora 2 voti 357, di fiducia astenuti 1, sull'Italicum. I sì della maggioranza 359, disegnano gli stessi equilibri di ieri, 350 e poi 342 i voti a favore nella giornata di oggi. E il ministro delle riforme Boschi commenta: mi auguro che lunedì sera potremo dire di avere una legge elettorale non frutto della consulta ma del Parlamento, superando la palude. Il nostro lavoro, dice, ha senso se cambiamo il Paese. L'auspicio dei vertici del PD è che nel voto finale si ritrovino anche coloro che hanno approvato il testo nei passaggi precedenti. Andate verso l'approvazione lunedì, ma avete la preoccupazione di approvarla in solitudine? Beh, intanto stiamo portando a compimento un impegno che abbiamo preso con gli italiani, dotare il Paese di una legge elettorale che funzioni. Lo facciamo con le forze che fin qui l'hanno sostenuta, ci spiace che chi l'ha votata al Senato oggi non la voti più alla Camera. Noi diciamo che la riforma costituzionale può essere lo strumento per quei rapporti di controbilanciamento, non all'esecutivo per prendere, per assumere le proprie decisioni, ma al Parlamento per dare le garanzie di controllo nell'azione esecutiva. Quanto al PD, i voti di oggi fotografano la divisione tra i Dem e all'interno della minoranza, con i medesimi nomi tra gli assenti, da Bersani a Cuperlo a Letta, che in una lettera alla stampa scrive: così si vince sulle macerie. A sera sono 37 le assenze politiche del Partito Democratico e Civati si associa alla richiesta di referendum che arriva dalle opposizioni. Ma è Speranza, ex capogruppo, che guarda al futuro e spiega: folle pensare a ipotesi di scissione, la battaglia è dentro il partito per conservarne lo spirito originario. Quanto all'atteggiamento da tenere sul voto finale, troppo presto per fare previsioni. È ancora Aventino.